Quando pensi di organizzare una festa o una ricorrenza indimenticabile, cake amore di zucchero, una piccola e incantevole bakery nel centro di Catania. Qualità, genuinità, semplicità, originalità, cura dei dettagli. Sforniamo ogni giorno, sino a sera, infinite delizie artigianali con ingredienti di primissima scelta e cioccolato d'eccellenza, preparati con ingredienti naturali, secondo le più tradizionali ricette. Cake amore di zucchero, una perfetta sintesi tra arte, design e scienza pasticcera. Cake design, wedding cake, sala da tè, caffetteria, cioccolateria, sweet tables, pasticceria internazionale. Tra caffè, cappuccino e tè in buona compagnia e musica raffinata. Rendi la tua ricorrenza indimenticabile. Realizziamo per te la torta artistica decorata con la pasta di zucchero che hai sempre desiderato. Cake amore di zucchero, l'irresistibile bakery nel centro di Catania.